si è messo il coppo in testa non hai chiesto qualche magia ti sta facendo una macumba la macumba di stefano la macumba di stefano io già sono fortunata abbastanza la macumba di stefano e no ha fatto la macumba stefano l'ha fatto contro di te la macumba contro di te te la sei fatta la macumba vai vai aglio